Sto occhie catiena bella E' lucente chiude stella Sognir chiudonnir E' remei se vi danno delle scarpe buone Ne tenete una bugata Avete visto con me queste nuca stichetti? A settentrione vi trattano come figli, hai capito? Ma, non voglio partire! Amerigo, va! Non cialovate questa opportunità ai figli vostri! Pensate a loro! Mamma! Amerigo! Ma arriviamo! Ciao, io mi chiamo Derno Speranza Amerigo E' bella la musica T'è una forza di Milo con Zero Perché io non ne so niente di bambini Che non è cosa tua Lo dicevo sempre a mamma Quando il grano germoglia E il campo diventa tutto giallo Allora potrai tornare a casa tua a Napoli E quando ci metto? Il tempo passa in fretta Sei davvero bravissimo Sì, ma qualcuno ti ha insegnato qualcosa di musica Mamma sapeva cantare benissimo L'angop si è scordato tutto cosa Non ti vuole nemmeno lei Ecco perché sei venuto quassù Tu ti asciutati lo suono La vita tua sta qua Certi vuoto devo chiù bene chi ti lascia andare Di chi ti trattiene D allora Io non ti vuole D allora Grazie per la visione!